Un cordiale buonasera dal Palamellano di Sestu, 13ª giornata del campionato di Serie C Silver. In campo Sustentu Sestu e Basket Sinnai, una sfida che vado a presentare in compagnia di Marco Secci, General Manager di Sustentu. Intanto buonasera Marco. Buonasera a tutti. Allora, una sfida che era già insomma importante alla vigilia, la sconfitta ieri dell'Esperia l'ha resa ancora più importante se mai ce ne fosse stato bisogno. Sembra una fase retorica, ma noi dobbiamo pensare solo a noi stessi. Ovviamente non dico fosse inaspettata, perché il campo di Calasetta è veramente molto difficile da espugnare, quindi ci sta anche una sconfitta dell'Esperia, ma noi pensiamo a noi, guardiamo in casa nostra. Oggi è una partita molto dura, loro hanno dimostrato di essere una buonissima squadra, l'avevo già detto alla terza giornata durante la partita di presentazione, cioè durante la presentazione della partita con l'Esperia, perché avevamo giocato la seconda con loro, avevamo sofferto tanto, quindi sarà difficilissimo anche oggi. Si torna in campo a pochi giorni di distanza dalla sfida durissima contro l'Antonianum. Secondo me, non so se sei d'accordo, andremo a vedere una partita molto simile per impostazione, anche per difficoltà, per livello agonistico soprattutto. Sicuramente, perché loro sono una squadra che fanno della difesa e del contropiede le loro armi principali. Sono una squadra anche giovane tra l'altro, quindi dovremo essere bravi noi a cercare di contenerli e a cercare di ragionare il più possibile. Spero sinceramente che la partita di giovedì di non accusare la partita di giovedì, perché comunque ho visto alcuni giocatori un pochino provati subito dopo. Un'altra cosa di cui possiamo parlare, una bella novità che abbiamo visto entrando quest'oggi al Palamellano, è la presenza di Fabio Villani. Che apporto può dare, io direi soprattutto dal punto di vista mentale innanzitutto, e poi ovviamente il suo contributo tecnico che non è mai stato in discussione? Sono in primis io, ma tutta la società, compresi i compagni di squadra e gli allenatori, siamo felicissimi di avere Fabio qui con noi. Non ha fatto mai mancare il suo apporto, sempre, proprio durante tutti questi mesi, però ovviamente è molto diverso averlo già qua che fa il riscaldamento qua con noi tutti insieme. Era già presente giovedì sugli spalti e si è fatto sentire, e speriamo darà sicuramente un contributo importante alla squadra, sia da un punto di vista tecnico che poi anche dalla panchina e a livello di incitamento. Un altro aspetto di cui sono sicuro ti faccia piacere parlare è quello relativo all'investimento ovviamente di Accademia Basket in comunicazione, che sta ripagando in termini di sponsor. Chi ci segue ha visto che praticamente Accademia Basket riesce a chiudere un accordo di sponsorizzazione diverso ogni settimana. Insomma, l'accordo di comunicazione, la comunicazione paga sempre, possiamo lanciare questo messaggio. Sono felicissimo che mi faccia questa domanda, perché colgo l'occasione per ringraziare tutti gli sponsor che comunque collaborano, hanno deciso di collaborare con noi. Per noi ovviamente sono importanti, danno un contributo essenziale perché tutto questo possa esistere e possa andare avanti. Li ringrazio sentitamente, colgo l'occasione anche per fare a tutti auguri di buone feste. Sì, sono contento di quello che hai detto, nel senso che riusciamo a presentarne uno ogni settimana, fosse sempre così fino alla fine dell'anno saremmo ancora più felici, ma va bene già così. Salutiamoci con una chiave di lettura possibile di questa partita. Secondo te dove andrà a decidersi? Non ho idea, perché loro sono una squadra veramente difficile da decifrare, hanno dei giocatori importanti come Jordan Russell, ma lo stesso i fratelli Piras, Novelli. Hanno due assenze molto pesanti, ovvero Acunzo squalificato e soprattutto Jaime Cocco, che si è infortunato qualche settimana fa, a cui faccio gli auguri di prontissima guarigione. Non so dove, noi dobbiamo, come dicevo all'inizio, dobbiamo pensare veramente a noi stessi, perché i primi due quarti dell'Antoniano ci devono far riflettere tanto. Abbiamo giocato veramente male, abbiamo sofferto su tutti e due i lati del campo, e quindi bisogna cercare di non ripetere gli stessi errori. Poi secondo me se giochiamo come sappiamo possiamo portare a casa la partita. Perfetto, chiudiamo così, grazie mille a Marco Secci, General Manager del Sustentu. Per il momento è tutto dal Palamellano, ma mancano praticamente meno di 5 minuti all'inizio di questa partita, per cui noi ci prendiamo una piccolissima pausa, poi saremo nuovamente in diretta qui dal Palamellano per raccontarvi Sustentu Sestu Basket Sinnai. Directa Sport, le tue partite in diretta streaming.
Directa Sport è la nuova web TV sarda dedicata agli eventi sportivi regionali. Calcio, basket, volley, atletica leggera e danza sportiva. Con Directa Sport decidi tu quando e dove vedere vincere la tua squadra del cuore. Se anche tu vuoi trasmettere il tuo evento su www.directasport.it, chiama il 347 45 41 255 o invia una mail a directasport@gmail.com. Con Directa Sport sei sempre al fianco dei tuoi campioni. Nuovamente in diretta dal Palamellano di Sestu, sta per iniziare la sfida tra Sustentu Sestu e Basket Sinnai, una sfida che vi vado a raccontare in compagnia di Riccardo Fiorelli, dirigente, vicepresidente del Sustentu. Buonasera Riccardo. Buonasera a tutti. Andiamo a riepilogare, anzi a darvi conto di quelli che sono gli starting five delle due squadre Sustentu in campo, con Nicoleli, Alessandro Secchi, Mauro Graviano, Mirko Pilo e Edoardo Melis, premiato probabilmente da coach Marco Sassaro dopo la bellissima prestazione di giovedì contro l'Antonianum. Coach Tony Atella, tecnico del Sinnai, risponde con Russell Jordan, con il numero 4 Enrico Novelli, il numero 8 si tratta di Gianmarco Piras, il numero 5 il fratello Enrico Piras, chiude lo starting five il numero 16 Mauro Paddeo. Sustentu in attacco con Alessandro Secchi che cerca e trova il passaggio sotto canestro, ottima azione, trovato Mauro Graviano che si è nascosto un po' sotto le foglie come si dice in questi casi e ha trovato il canestro del 3-2, -1 Sustentu. Intanto con Riccardo Fiorelli andiamo a commentare una scelta nello starting five di coach Marco Sassaro, dicevo in precedenza, premiato Edoardo Melis dopo la bella prestazione di giovedì in cui è stato il miglior marcatore per l'Accademia. Ma sì, sicuramente un premio per quel che sta facendo. Devo anche dire che loro due, cioè lui e Passaretti, sono sostanzialmente intercambiabili e infatti Marco li utilizza in modo abbastanza simile. Ci sono periodi dell'anno in cui ho visto che ha utilizzato più l'uno e altri periodi in cui ha utilizzato più l'altro. Mi pare davvero che siano allo stato intercambiabili e va bene così. Ci pare anche che il Sinnai non sia arrivato qui al Palamellano, diciamo, con dei timori reverenziali a giudicare da queste prime tre azioni offensive. No, ti pare bene, è una squadra molto aggressiva, è una squadra che corre, è una squadra che sporca un po' in senso positivo il gioco e quindi rende con una difesa complicata difficile il gioco degli avversari, almeno per quel che ho visto io. È una squadra con l'impronta, col timbro di Tony Atella, che richiama un po' l'Antonianum dell'anno scorso, perché gioca in maniera abbastanza simile con alcuni giocatori trasferiti da quella squadra lì. Antonianum che l'anno scorso era stata la bestia nera del Sustentu, 3 vittorie in 4 partite appunto contro il Sustentu. Andiamo a vedere allora quella che sarà, insomma, quello che sarà lo sviluppo della gara odierna. Sinnai in attacco con Jordan, bello il passaggio sotto canestro all'indirizzo di Enrico Novelli, arrivano altri 2 punti che valgono il 9-3. Sinnai più 6, un inizio di partita simile direi a quello di giovedì. Sì, è vero, ma devo anche dire che contro questa squadra ci è capitato altre volte di iniziare così, perché loro entrano pronti con la giusta aggressività e sorprendono un po', non soltanto noi. Certo è che bisogna riprendersi immediatamente perché altrimenti il gap poi diventa difficile da recuperare. Sinnai a zona intanto, anche questo è un particolare tecnico che va assolutamente sottolineato, manovra in attacco Sustentu con l'attacco di Mirko Pilo che cercava ancora lo scarico sotto canestro, tutto sassarese questo dialogo tra Mirko Pilo e Alessandro Secchi, non riesce a controllare il pallone Alessandro Secchi, 12-3 il punteggio qui al Palamellano di Sestu. Vantaggio dunque Sinnai che ha approcciato ultimamente questa gara e ora lavora dal palleggio con Enrico Piras, accoppiato con Mauro Graviano, sale e riceve Gianmarco Piras che poi si dimentica del pallone, recupera Nicola Elia, può ripartire una nuova azione offensiva per Sustentu con Mauro Graviano che tenta uno scarico difficile all'ultimo momento all'indirizzo di Edoardo Melis che però non può ricevere, recapita altri 2 punti facili in contropiede. Gianmarco Piras, 14-3 il punteggio, più 11 Sinnai, time out inevitabile direi chiamato da coach Marco Sassaro, inizio di partita direi molto molto difficile. Sì, stiamo avendo delle difficoltà in attacco contro questa zona che mi pare fronte dispari
con leggeri accenni di matchup, non so se voluti e studiati oppure no, e effettivamente poi stiamo avendo difficoltà proprio rispetto all'approccio nostro, molto diverso da loro. È passato intanto pochi secondi fa sotto la nostra postazione Jaime Cocco, giocatore del Sinai, che purtroppo quest'oggi al pari di Castoni non potremo vedere all'opera perché si è infortunato gravemente nelle scorse settimane. In bocca al lupo ovviamente a lui e ovviamente anche a Castoni. 14-3 il punteggio, dicevamo più 11 Sinai, 7 minuti e 4 secondi ancora da giocare nel corso del primo quarto. Inizio shock per Sustentu. Intanto con Riccardo Fiorelli andiamo a commentare anche il risultato a sorpresa che è arrivato ieri, forse neanche tantissimo a sorpresa, cioè l'Esperia, secondo in classifica, che ha perso sul campo del Calasetta. Un dato, un risultato che testimonia comunque, non so se sei d'accordo, il livello equilibratissimo di questo campionato dove si può lasciare le penne su tutti i campi. Sì, è verissimo, tra l'altro Calasetta è una squadra buona, con cui abbiamo avuto tanta difficoltà anche noi in casa nostra. Ricordo siamo stati sotto per 3 quarti e poi l'abbiamo acciuffata all'ultimo quarto dopo aver sofferto tanto, quindi è un risultato che mi sorprende poi relativamente. L'Esperia ha avuto qualche problema ultimamente, ne ha perso un'altra mi pare anche in casa, ma effettivamente il campionato è abbastanza equilibrato. Ottima uscita dal time out per Sustentu, un canestro realizzato da sotto canestro, una palla recuperata e poi un altro gran gioco a due tra Mirko Pilo e Edoardo Melis che segna un altro canestro. Disturbata qui l'azione del Sinai, che però riesce a venirne fuori con il numero 16, si tratta di Mauro Paddeo. Altra palla recuperata per Sustentu, Mirko Pilo cerca sotto, ancora Edoardo Melis che in qualche modo riesce a ricevere, ma c'è l'infrazione di passi, anzi vediamo quale sarà la chiamata arbitrale, un po' di confusione, c'è il fallo prima del tiro, dunque non ci sarà il potenziale gioco da 3 punti per Edoardo Melis, fallo commesso dal numero 5 Enrico Piras. Primo cambio per coach Toniatella che manda sul parquet il numero 18 capitano del Sinai Paolo Mattana. È uscito con il 16 invece Mauro Paddeo. Rimessa in attacco per Sustentu, 6 minuti e 8 secondi al termine del primo quarto. Nicola Elia rimette in gioco all'indirizzo di Mauro Graviano, subito dentro a cercare Edoardo Melis che lavora bene con il perno e va a prendersi un altro fallo nel cuore dell'area. Cercato e trovato molto in questo inizio di partita Edoardo Melis, direi anche Alessandro Secchi in precedenza. Sustentu che prova a sfruttare al massimo le sue armi, che sono soprattutto i lunghi, direi, in un contesto tecnico come quello che ci offre la partita di oggi. Ah sì, effettivamente loro sono decisamente più piccoli di noi, forse anche complice l'assenza di Acunzo. Hanno Russell Jordan che è sicuramente un signor giocatore, ma che è costretto a giocare forse un po' fuori ruolo e comunque potrebbero, se noi siamo intelligenti, soffrire effettivamente i nostri lunghi. Insistiamo così. Riepiloghiamo anche quello che era stato il risultato dell'andata a Sinai, un'autentica battaglia. Ricorderai, Riccardo, successo di Sestu per 74-58, decisivi i 21 punti di Nicola Elia, 16 invece quelli di Mauro Graviano fecero soffrire la difesa del Sustentu. Invece Novelli con 17 punti e proprio Russell Jordan con 15, Jordan americano ma ormai direi sardo d'adozione, ha girato diverse squadre a Cagliari e dintorni, classe 1982, grande esperienza per lui che nel corso degli anni precedenti, Riccardo, ha avuto modo anche di allenarsi con gente del calibro di Michael Finlay, David Robinson. Lui è originario del Texas e dunque insomma ha avuto questi compagni di avventura che non tutti possono vantare certamente, soprattutto a questi livelli, direi. Intanto è arrivato il canestro con il secondo libero da parte di Edoardo Melis, cerca di ricucire con pazienza lo strappo Sustentu, qui a testa bassa corre e va fino al ferro Gianmarco Piras. Ci attendevamo un Sinai improntato sull'1 contro 1, l'aveva detto anche coach Marco Sassaro in sede di presentazione della partita. Direi che questo dato fino a questo momento è stato assolutamente confermato. 16-10 il punteggio, Sustentu che risponde con le sue armi, lo abbiamo detto prima, sono quelle dei lunghi, qui concesso troppo spazio
per la tripla di Enrico Piras. Probabilmente quando gli esterni del Sinai alzano la mano dall'arco ci sarebbe bisogno di uscire con un pizzico in più di energia. Ma sì, qua c'è stato bisogno di aiutare a un passaggio di distanza e quindi lo scarico quasi dietro ha consentito di prendere un tiro da liberi. Effettivamente dobbiamo provare a contenere meglio le penetrazioni, loro attaccano sempre il canestro e sono bravi a farlo. Noi dobbiamo essere un pochino più equilibrati in difesa e soprattutto difendere anche un po' meglio di squadra. Bravo anche in questa circostanza Edoardo Melis in reverse, 21-12, tiene vivo Sustentu, protagonista di un altro avvio di partita non esattamente soddisfacente. Qui persa la palla da parte di Jordan, può partire in contropiede Nicola Elia, la palla in angolo per Alessandro Secchi che si sente caldo, prende la tripla, la manda però sul secondo ferro, rimbalzo controllato da Enrico Novelli, riparte l'azione del Sinai, ancora Piras fuori per la tripla mandata per aria da Mattana, sbagliato il rimbalzo conquistato da Edoardo Melis, allora può imbastire una nuova azione d'attacco Sustentu con la palla ancora nelle mani di Nicola Elia, la difesa forte su di lui, ora Graviano va a cercare ancora Edoardo Melis che cerca e trova il ribaltamento del lato, costruito un ottimo tiro che Mirko Pilo manda a segno. Parlavo alla vigilia di questa partita con coach Marco Sassaro che mi ha detto Mirko Pilo è un giocatore con cui dobbiamo imparare a giocare, dobbiamo imparare soprattutto a metterlo in ritmo, direi che in questo caso i compagni ci sono riusciti. Ma lui è un giocatore straordinario per come lo ricordo io a Sassari, naturalmente essendo arrivato più tardi rispetto agli altri ha avuto, come è normale che sia, un rodaggio che gli deve poi consentire a fine anno di entrare completamente in sintonia col resto della squadra e mi pare che ci stia riuscendo da bravissimo giocatore qual è. Altra tripla a segno per Mirko Pilo, 23-18, accorcia Sustentu, rimbalzo difensivo conquistato da Edoardo Melis, riparte una nuova azione con Mauro Graviano, la palla in angolo per Nicola Elia, lo scarico dall'altra parte ancora Pilo, stavolta dall'angolo, a segno Mirko Pilo, terza tripla consecutiva per l'esterno sassarese, dall'altra parte non va a buon fine il contropiede del Sinai, -2 Sustentu, ancora contropiede, ancora Pilo dall'arco, questa volta sfortunato ma c'è Alessandro Secchi in tap-in per la parità al Palamellano, 23-23, qui evidente il fallo su Enrico Piras, giocatore di 1 contro 1. Direi 1 minuto e mezzo di follia, Riccardo, con Mirko Pilo che ha fatto vedere quello di cui è capace. 23-23 in un amen, recuperato una partita che era iniziata malissimo. Ma sì, lui e la squadra ha le qualità, la maturità, la giusta cattiveria per fare questi recuperi. Magari sarebbe meglio evitare di andare sotto così per poi dover fare questi recuperi. È anche vero che con squadre come il Sinai che entrano subito pronti talvolta può capitare, bisogna stare sempre sul pezzo e provare a recuperare con i tempi giusti. Adesso vediamo se saremo in condizione e capaci di mantenere questo standard. Le indicazioni di coach Tony Attella, 2 minuti e 45 secondi al termine del primo quarto, il piazzato dall'angolo a segno ancora per Russell Jordan che riporta avanti Sinai sul punteggio di 25-23, risponde Sustentu, la palla in post per Alessandro Secchi contro 2, deve tornare fuori da Graviano, mano sinistra, scarico Mirko Pilo liberissimo a segno, quarta tripla della partita di Mirko Pilo, pioggia di bombe, grandina sul Sinai, vantaggio Sustentu 26-25, primo vantaggio della partita, prova a rispondere Piras, il suo tiro però non trova fortuna, altro rimbalzo di Edoardo Melis, va sottolineato anche questo aspetto, nuovo ingresso per Sustentu con Gigi Cabriolu che ha preso il posto di Nicola Elia, qui non riesce a controllare il corpo Edoardo Melis che era stato innescato proprio da Cabriolu, arriva il fallo di sfondamento, intanto un altro cambio per coach Marco Sassaro, sul parquet c'è Gianmarco Fois, esce Alessandro Secchi, 26-25 abbiamo detto in precedenza per Sustentu, 2 minuti al termine del primo quarto, allunga la difesa coach Marco Sassaro, fallo di Mauro Graviano
quando il pallone non era ancora stato messo in gioco. Riccardo Fiorelli, vado a metterti in difficoltà subito per chiederti un commento su questo fischio arbitrale. Mauro, giocatore molto fisico, lo sappiamo, fischio forse un po' ingeneroso nei suoi confronti in questo caso. Ma sì, lui ha provato a anticipare, io forse non ho visto bene, ma non mi è sembrato che ci sia stato un contatto falloso. L'arbitro era lì, l'ha fischiato, probabilmente ha visto meglio di noi. Attacca Sustentu con Mauro Graviano, cercato ancora dentro con un passaggio fortissimo, difficile anche da trattenere. Edoardo Melotta a terra, chiamata la palla contesa, è la Freccia che premia Sinai, che potrà tornare in possesso del pallone. Riepiloghiamo i quintetti in campo mentre non esce, sembrava indirizzarsi verso la panchina Enrico Novelli, rimane in campo. Dicevo, riepiloghiamo i quintetti perché c'è anche un nuovo ingresso in campo per Sustentu con il numero 6 Alessandro Casula, assieme a lui Mirko Pilo, Luigi Cabriolu, Gianmarco Fois e Edoardo Melis. Per Sinna invece ci sono Russell Jordan, poi Enrico Piras, Gianmarco Piras con il numero 8, con il 16 invece c'è Mauro Paddeo e appunto con il 4 Enrico Novelli. 1 minuto e 38 secondi al termine del primo quarto. Directasport.it, sardegnasport.com in diretta anche quest'oggi dal Palamellano di Sestu per raccontarvi le emozioni del campionato di Serie C Silver. Bella partita vincente tra Sestu e Sinai, qui imbeccato in contropiede Alessandro Casula che muove i piedi prima di mettere palla per terra. Arriva l'infrazione di passi da parte di Alessandro Casula, palla persa dal Sustentu. 1 minuto e mezzo al termine del primo quarto, 26-25, primo vantaggio della partita per Sustentu con Sinai che prova a rispondere. La palla per Enrico Piras, cercato il post di Russell Jordan, ma ottimo anticipo da parte di Gianmarco Fois che è entrato bene in questa partita. Ottimo lo scarico di Edoardo Melis per Luigi Cabriolu, a segno con il layup che vale il +3 Sustentu. 28-25, massimo vantaggio per Sustentu in questa partita. Risponde Piras, Enrico Piras nella circostanza, giocatore di 1 contro 1 anche lui, anche in questo caso ne ha dato un'ampia dimostrazione. Sì, nell'1 contro 1 sono molto bravi, sono sempre molto aggressivi e molto pronti. Devo dire che adesso vediamo con le rotazioni, la nostra squadra dovrebbe essere decisamente più lunga della loro, vediamo se con le rotazioni cambia qualcosa nell'inerzia della partita. C'è un nuovo ingresso in campo per Sustentu, esce Edoardo Melis sul parquet, primo ingresso in questa gara per Mauro Passaretti con la canotta bianca numero 18. Intanto è stato già rimesso in gioco il pallone con Mirko Pilo che scivola sul parquet, si lotta sul pallone vagante, speso il fallo da Gianmarco Fois su Enrico Piras. Gianmarco Fois che forse cercava anche di fermare subito il contropiede, l'abbiamo visto nei primi minuti di partita micidiale del Sinai. 33 secondi al termine del primo quarto, in precedenza sfortunatissimo Mirko Pilo che è scivolato sul parquet. Riccardo Fiorelli, nel corso delle prossime vacanze natalizie su questo parquet, insomma, vedremo qualcosa di nuovo, ce lo puoi anticipare? Ma sì, dovremo fare dei lavori di pittura e completare quello che era stato iniziato qualche anno fa, e quindi dovremo dipingere finalmente le aree e qualche zona fuori dal campo in modo da delimitare meglio le zone del campo. Si torna a giocare al Palamellano di Sestu, qui bella difesa di Alessandro Casula in anticipo per impedire la ricezione di Gianmarco Piras. Ottimi segnali anche da parte del giovane Alessandro Casula, rimessa in attacco per Sinai. Sono passati solo pochi secondi, ora ne mancano 26 al termine del primo quarto. Intanto reclamava un'invasione nella zona di rimessa Sinai. Gianmarco Fois a mettere pressione, consegnato ora il pallone ancora per Paddeo, si cerca Russell Jordan con la ricezione profonda. L'ultimo tocco è stato di Luigi Capriolo che si era avventato sulla sfera. 28-27, lo ricordiamo il punteggio, sempre +1 Sustentu qui al Palamellano. Spazio in angolo per il tiro da 3 a segno. Enrico Novelli non perdona, qui colpevolmente concesso. Spazio per il tiro da 3 punti di Novelli, allora arriva il nuovo vantaggio Sinai che però dura pochissimo perché Mauro Passaretti si fa largo a sportellate
in post e realizza subito il canestro del 30 pari, un secondo al termine del primo quarto, non va a segno la preghiera del Sinai. E allora dopo i primi 10 minuti di gioco qui al Palamellano, perfetta parità e punteggio altissimo, 30-30 tra Sustentus Estu e Sinai. Piccola pausa per noi, poi torniamo in diretta per il secondo quarto di gioco. È iniziato il secondo quarto di Sustentus Estu Basket Sinai, 13ª giornata del campionato di Serie C Silver di basket. Si affrontano la prima in classifica Sustentus a punteggio pieno contro la terza in classifica invece il Sinai, che nel corso di questa stagione ha messo in difficoltà tutte le formazioni più quotate, battendone anche parecchie, non ultima l'Esperia, battuta a domicilio proprio nel giorno dell'inaugurazione della rinnovata palestra. Si è guadagnata così la nomea di squadra Guastafeste e il Sinai è andato a segno subito in contropiede, la palla in angolo, torna fuori per Mirko Pilo, il tiro da 3 punti tentato da Alessandro Casula, la palla sul secondo ferro, rimbalzo lungo controllato da Russell Jordan e ora la palla da questa parte per Enrico Piras, su di lui c'è Cabriolu, lo fa secco per un attimo con il crossover Piras, poi il bel rimbalzo di Russell Jordan che pulisce tutto e va a segno. Bisogna evitare, Riccardo Fiorelli, che Russell Jordan entri in ritmo nel primo quarto un po' fuori dai giochi, non bisogna farlo riscaldare insomma. Ma sì, è il problema di cui parlavamo prima, cioè di equilibri difensivi. Se siamo sempre sbilanciati perché non riusciamo a tenere l'uno contro uno, naturalmente le rotazioni ci portano a essere scoperti sul tagliafuori e consentiamo rimbalzi, anche rimbalzi offensivi. Questo bisogna registrarlo un po'. Fallo intanto combinato a Luigi Cabriolu che andava per la stoppata e ora il Palamellano si alza in piedi a salutare il ritorno in campo attesissimo del capitano Fabio Villani, che prende il posto di Mirko Pilo. È il suo esordio in questa stagione. Fabio Villani, che tornava proprio quest'anno in maglia Sustentus dopo l'esperienza in Serie B con la maglia dell'Olimpia Cagliari, acclamato Fabio Villani da tutto il pubblico, addirittura dei cartelloni dedicati a lui. Momento emozionante, Riccardo. Molto, ma Fabio oltre ad essere un giocatore straordinario è un ragazzo d'oro e come vedi è rimasto nel cuore di tutti, questo è un piacere. Tra l'altro il marchio Accademia ce l'ha stampato addosso e si vede sia per l'atteggiamento suo e di tutti noi, del pubblico eccetera. Fa un gran piacere vederlo di nuovo qua. Lo spirito di Fabio Villani sembra trasferito un po' a tutti i compagni di squadra, anche adesso si va a lottare a terra su questo pallone vagante. 36-32, intanto più 4 Sinai che si è riportata avanti nel punteggio. Rimessa in zona d'attacco per i pirati di coach Marco Sassaro, che rimetteranno in gioco con Mauro Passaretti. C'è intanto da asciugare il parquet, riepiloghiamo i quintetti: Luigi Cabriolo, Alessandro Casula, Gianmarco Fois, Fabio Villani e appunto Mauro Passaretti per Sustentus, Russell Jordan, poi Mauro Paddeo, Enrico Piras con il 18, Paolo Mattana, e con l'8 invece Gianmarco Piras per il basket Sinai. Ora Enrico Piras in cabina di regia, serve fuori dall'arco Russell Jordan che osserva il piazzamento dei compagni, cerca di servire, poi il numero 18 Paolo Mattana che sbaglia il tiro dalla lunga distanza, si lotta ancora a terra, Russell Jordan a segno con un altro layup ed entra in partita anche la nutrita fazione di pubblico arrivata da Sinai a seguire questa partita. Tanto entusiasmo anche a Sinai, squadra neopromossa nel campionato di Serie C, ma con un roster assolutamente in grado di dire la sua ad alto livello. Qui pasticcia ancora Sustentus, arriva una palla persa con Alessandro Casula alla disperata a cercare di recuperare questo pallone, se non altro riesce a limitare i danni con l'intervento su Gianmarco Piras. La palla che termina sul fondo si riprenderà con una rimessa in attacco per il Sinai. Altro cambio, coach Marco Sassaro utilizza tutta la sua lunghissima rotazione, sta per entrare sul parquet con il numero 20 Gabriele Calandra. Vedremo quale sarà il giocatore a uscire ed è purtroppo Alessandro Casula che zoppica. Sfortunato Alessandro Casula, perché Riccardo in questa partita direi che era entrato bene, con grande sacrificio anche pochi secondi fa era andato a contendere questo pallone a Piras. Speriamo ovviamente che non sia nulla di grave per lui.
Ma sì, sta camminando, speriamo si sia trattato solo di una botta, di una leggera distorsione, mi pare che non sembri nulla di grave, speriamo bene. Dall'altra parte cerca riscatto Gabriele Calandra, partito in quintetto contro l'Antonianum, dopo pochi possessi però 2 falli subito, coach Marco Sassaro l'ha richiamato in panchina, non lo ha più rimesso in campo fino al termine, anche lui ovviamente ha i mezzi in regia per dire la propria. Intanto seguiamo questo attacco del Sustentu che torna a pasticciare un pochino, attenzione perché il Sinnai è nuovamente avanti, sta provando a scappare via ora sul 41-32, in precedenza direi perdonato un'evidente infrazione di passi da parte di Jordan. Sinnai che però sta giocando molto bene, meritatamente avanti fino a questo momento sul 41-32, c'è bisogno della leadership in cabina di regia di Nicola Elia, esce Mauro Passaretti, quintetto bassissimo ora per coach Marco Sassaro. Quintetto bassissimo, ma probabilmente per consentire accoppiamenti migliori le sta provando tutte, anche perché abbiamo visto che abbiamo difficoltà effettivamente sull'1 contro 1 e sugli aiuti, perché siamo lenti sia negli aiuti sia nei recuperi, e questo consente ovviamente, come abbiamo detto prima, una serie di agevolazioni all'attacco del Sinnai che sta andando molto bene, mi pare. Sta salendo in cattedra Russell Jordan, un altro canestro dopo l'arresto e tiro vincente, 43-32 ora il punteggio, nuovo più 11 Sinnai. La fiammata dei Pirati è stata abbastanza un fuoco di paglia, direi fino a questo momento. Qui non può esimersi la signora Emilu Mura che dirige l'incontro, lo ricordiamo assieme a Simone Farretti di Quartu Sant'Elena, dal chiamare questa infrazione di palla accompagnata. Dicevamo 43-32 il punteggio, i Pirati che erano tornati avanti nel punteggio e ora sono scivolati nuovamente sotto di ben 11 lunghezze. Gabriele Calandra ha spazio ma non pensa neanche per un attimo al tiro. Luigi Capriolo si prende il centro dell'area e va a segno appoggiandosi al vetro. Canestro di Cabriolu, torna a -9, dunque Sustentu 43-34, mentre prova a prendere la linea di fondo con il numero 10. Si tratta del giocatore Nicola Scionis, nuovo ingresso per coach Tony Atella. Torna in attacco Sustentu con Cabriolu, Calandra in punta ancora da Nicola Elia, circola velocemente il pallone sul perimetro per Sustentu. Qui lo scarico cercato da Fabio Villani non va a buon fine, speso subito il fallo da parte della difesa del Sustentu per impedire altri 2 punti facili in contropiede al Sinnai. Rimessa allora per la squadra allenata da coach Tony Atella, davvero in gran spolvero quest'oggi al Palamellano di Sestu. 6 minuti e 5 secondi all'intervallo lungo, 43-34 più 9 per la formazione ospite che nell'ultimo turno di campionato, l'abbiamo ricordato prima, ha messo in riga il Calasetta con il punteggio di 85-84. Sestu che invece è reduce dalla sfida vincente, recupero della 10ª giornata di campionato contro l'Antonianum, 73-70 la vittoria dei Pirati, percorso netto fino a questo momento in campionato. Qui va forte al rimbalzo Luigi Cabriolu con l'assenza di lunghi veri e propri di ruolo. Cabriolu diventa fondamentale per andare con energia al rimbalzo, probabilmente è lui quello che ha più le sembianze da lungo in un quintetto di questo tipo, assieme ovviamente a Gianmarco Fois. Ma sì, poi lui nonostante l'età ha dimostrato un grande senso della posizione che è raro ritrovare in giocatori così giovani. Naturalmente al di là del fatto che ha avuto un approccio ottimo al campionato, naturalmente adesso deve trovare una costanza di rendimento, ma mi pare che stia facendo davvero molto bene. Rimessa in attacco per Sustentu, la esegue Fabio Villani che va a cercare Nicola Elia, spazio in angolo per Fabio Villani, sfortunato, ma c'è il rimbalzo di Gianmarco Fois a segno. Gianmarco Fois dopo il rimbalzo d'attacco, 2 punti importantissimi per Sustentu che ritorna sotto sul 43-36. Qui lavora dal palleggio Piras, c'è un fischio arbitrale, si è slacciata probabilmente la scarpa di Luigi Cabriolu. Aiutami a leggere questa situazione. No, più probabilmente mi è sembrata una botta a Nicola Elia che ha chiesto di fermarsi. Mi sa che ha fischiato per una botta che ha preso Nicola. Sì, forse una botta che ha preso Nicola Elia e l'arbitro ha ritenuto di dover fermare il gioco. Lettura assolutamente corretta la tua, non c'è nessun problema per Nicola Elia, un Highlander
prossimo alle 40 primavere, ma sempre decisivo anche nella sfida d'andata, lo abbiamo ricordato, 21 punti a segno decisivo per la vittoria del Sustentu sul campo del Sinai, un campo difficile sul quale non è assolutamente semplice vincere, se ne sono accorte molte formazioni di questo campionato. Qui manda per aria un tiro difficile e lo sbaglia Gianmarco Piras, qui il fallo su Gianmarco Fois fischiato dal signor Farnetti di Quartu Sant'Elena. Sustentu che potrà ripartire con una rimessa dal fondo, Nicola Elia in campo assieme a Gabriele Calandra, Luigi Cabriolu, Gianmarco Fois appunto e Fabio Villani. Per Sinai invece Gianmarco Piras, Enrico Piras, Russell Jordan, Mauro Paddeo e il numero 10, si tratta di Nicola Scionis. Asciugato il parquet, allora si può tornare a giocare qui al Palamellano. 5 minuti e 17 all'intervallo lungo, 43-36 il vantaggio in favore del Basket Sinai, mentre attacca Nicola Elia, si propone e riceve Gianmarco Fois, a palla fuori dall'arco per Luigi Cabriolu, messo in ritmo Nicola Elia con la tripla ancora sbagliata, ma bel rimbalzo di Villani che va a segno il capitano Fabio Villani, rimbalzo d'attacco. E dopo l'esordio in campionato arriva anche il primo canestro di Fabio Villani alla sua maniera, con energia, con voglia, con grinta. Vederlo in campo, ripeto, è un piacere. Poi certo, vedergli fare questo tipo di canestri fa ancora più piacere, perché dimostra che a prescindere dalla preparazione sulla quale forse è ancora un po' in ritardo, la voglia è sempre la stessa. Ricordiamo, Fabio Villani, a dispetto della preparazione non ancora ottimale, è stato spremuto e come nazionale militare da coach Andrea Paccaria, che lo ha messo a dura prova. Esperienza ovviamente meravigliosa sia per lui che per Mauro Graviano, entrambi ne hanno parlato nel corso delle scorse settimane in termini entusiastici. Meno 5 Sustentu, 43-38, mentre Russell Jordan va ancora dentro forte ad attaccare il ferro e subisce il fallo della difesa, fallo che gli permetterà di andare in lunetta con 2 liberi a disposizione. Cambio intanto per coach Toni Atella, torna sul parquet Enrico Novelli, è uscito invece con la canotta numero 5 Enrico Piras. Cambi anche per coach Marco Sassalo, richiamati in panchina sia Gabriele Calandra che Luigi Cabriolu. Sul parquet Mauro Graviano e Mirko Pilo, vedremo se riuscirà a ripetersi dopo la prestazione balistica davvero incredibile a metà del primo quarto. Mirko Pilo, 4 triple in fila, 2 su 2 intanto per Russell Jordan, che fissa il parziale sul 45-38 in favore del Sinai, più 7 per la formazione allenata da coach Toni Atella. Qui bel taglio lungo la linea di fondo di Pilo, che però non riesce ad addomesticare il pallone. Parte subito il contropiede del Sinai a 1000 all'ora con Gianmarco Piras, ancora il contropiede del Sinai, l'arma principale, marchio di fabbrica, lo hai detto in precedenza, di coach Toni Atella. C'è da trovare un modo, Riccardo Fiorelli, di limitare il più possibile il contropiede del Sinai. Il primo modo che mi viene in mente è quello di limitare le palle perse. Senz'altro, noi stiamo avendo difficoltà ad attaccare questa difesa, che è una difesa strana, perché sembra partire con un fronte pari adesso, a differenza del primo quarto, e però loro si accoppiano, sembra che si accoppino col centrale quando il nostro lungo sale in pivot alto, quindi arrivano a creare quasi una zona diversa con un fronte dispari, e questo ci sta mettendo un po' in difficoltà e non ci consente di coprire i contropiedi, perché siamo fuori equilibrio in attacco. Mauro Graviano è andato dentro con energia a prendersi il fallo della difesa. Ci sono degli altri cambi intanto da registrare. Esce Scionis per Sinai ed entra nuovamente sul parquet il capitano Paolo Mattana. C'è anche Alessandro Secchi per Sustentu. Dopo l'uscita di Gianmarco Fois, generoso come sempre Gianmarco Fois, buona la sua prova fino a ora. Errore intanto col primo libero da parte di Mauro Graviano. Ha bisogno di punti a cronometro fermo Sustentu. 1 su 2 per Mauro Graviano, meno 6 Sustentu, 47-41 il punteggio. 3 minuti e 25 secondi al termine del secondo quarto. Attacca Gianmarco Piras, attende l'arrivo di Novelli, poi decide di fare tutto da solo. L'arresto e tiro da parte di Piras, che poi sbaglia, recupera il rimbalzo e va a guadagnarsi un fallo. Da contenere anche l'atletismo assolutamente importante di Piras, che si sta prendendo la scena con una serie di iniziative personali.
ora in lunetta con 2 liberi Gianmarco Piras. Andiamo a vedere anche quelle che sono le sue statistiche nel corso di questa stagione. Sta realizzando 13 punti di media con un high di 19 punti alla quinta giornata di campionato, anzi di 26 alla prima giornata di ritorno. Avevo letto male in precedenza, 26 punti alla prima di ritorno, sono comunque 13 di media per Gianmarco Piras. È stato chiamato intanto un time out da parte di coach Marco Sassaro. 49-41 il punteggio in favore del Sinnai qui al Palamellano di Sesto, 3 minuti e 13 secondi al termine del secondo quarto. Riepiloghiamo allora quelli che sono stati fino a questo momento gli altri risultati di questa seconda giornata di ritorno del campionato di Serie C Silver. L'affermazione dell'Elmas in casa contro la Torres col punteggio di 75-66. L'Antonianum che è andata a perdere nuovamente, stavolta in casa del Sant'Orsola. 2 sfide difficili comunque per la squadra allenata da Fabrizio Asunis. 82-79 il punteggio, 30 punti di Antonio Piras per il Sant'Orsola. Poi abbiamo parlato prima, il Calasetta ha battuto l'Esperia col punteggio di 84-73, però l'Esperia era priva di Maurizio Pedrazzini e sicuramente questa cosa avrà contato nella economia della partita. 22 punti di Mijatovic, quindi probabilmente la squadra di coach Masini ha cercato di fare la differenza nel pitturato. E poi la quarta affermazione in campionato della Santa Croce Olbia, che ha battuto la Mobilis Generugi fanalino di coda col punteggio di 92-79, ben 28 di Tullio Datome. È stata un po' una giornata che ha sorriso a diversi cannonieri del campionato di Serie C Silver. Intanto nel frattempo siamo tornati in campo con il ribaltamento di lato. Qui Villani si prende un arresto e tiro che si infrange però sul primo ferro. La lotta a rimbalzo premia su stento, ultimo tocco da parte di Russell Jordan e Pirati che potranno rimanere in zona d'attacco. 2 minuti e 52 all'intervallo lungo, sempre più 8 Sinnai qui al Palamellano di Sesto. 49-41 il punteggio quando riceve Alessandro Secchi. Si va fuori da Mauro Graviano, accoppiato con Gianmarco Piras, lo sfida 1 contro 1, il tiro in corsa sbagliato, la dormita a rimbalzo con Nicola Elia che non riesce a correggere, smorfia di dolore da parte di Nicola Elia. Intanto intercetta come il miglior stopper Mirko Pilo questo pallone, va a recapitare 2 punti in sottomano. 49-43, meno 6 ora per i Pirati. Intanto letale con questo arresto e tiro Gianmarco Piras. Riccardo Fiorelli, bisogna trovare una chiave difensiva per cercare di limitare Gianmarco Piras. Sapevamo che era probabilmente l'avversario principale su cui concentrarsi, però fino a questo momento la difesa su di lui non ha pagato grossi dividendi. È molto difficile marcarlo perché oltre a essere bravo è anche davvero imprevedibile. Abbiamo visto prima quando ha tirato da 3 punti, si è accorto di aver sbagliato e è corso a rimbalzo d'attacco, cosa che effettivamente per un piccolo così è difficile da prevedere, quindi probabilmente da adesso Mauro o chi lo marcherà prenderà delle contromisure per tagliarlo fuori. Gran canestro di Nicola Elia che va a segno, ma ancora smorfie di dolore per lui che sta stringendo i denti. Qui completamente dimenticato Russell Jordan sotto canestro, amnesia difensiva. Coach Marco Sassaro guarda sconsolato i suoi e poi si dirige verso la panchina. 53-45, vanificato il bel canestro in precedenza da parte di Nicola Elia che sta giocando con un problema fisico, vedremo quanto riuscirà a resistere. Intanto Mauro Graviano a segno ancora da sotto canestro, si parlotta in panchina con anche Marco Secchi, general manager del Sustento, qui costretto all'errore in penetrazione il numero 16 Paddeo, e poi arriva l'errore da sotto di Mirko Pilo. Mauro Graviano, non c'è il fallo su di lui secondo gli arbitri, arriva il fallo tecnico all'indirizzo di Nicola Elia su tutte le furie. Nicola Elia che voleva il fallo su Graviano. Riccardo Fiorelli, come possiamo commentare le ultime concitate fasi di gioco con il fischio di fallo tecnico anche ai danni di Nicola Elia? Sì, era sicuramente fallo, forse l'arbitro era coperto dagli avversari e non è riuscito a vederlo, però su Graviano era indubbiamente fallo che avrebbe dovuto concedergli 2 tiri liberi. Per questo le proteste sono state anche fin troppo animose, quindi
la reazione dell'altro arbitro è stato il fallo tecnico a Nicola Elia, che protestava dall'altra parte del campo. Arriviamo da un'altra partita, direi abbastanza accesa sotto il profilo del rapporto tra giocatori e arbitri. Ovviamente mi riferisco a quella di giovedì contro l'Antonianum. C'è secondo te bisogno di stemperare un po' i toni da una parte e dall'altra? Molte volte vediamo degli arbitri che sono un po' prevenuti nell'atteggiamento e poco disposti al dialogo invece con i giocatori in campo. Ma secondo me la ricetta dovrebbe essere una sola, ed era stata individuata ai nostri livelli da Daniele Milletti quando aveva proposto, e sarebbe quello di allenarsi insieme. Se non ci si allena insieme non si parla la stessa lingua, non si capisce che dentro il campo si sta insieme e spesso si tende a trascurare l'uno il ruolo dell'altro o ad avere un muro nella comunicazione gli uni con gli altri. Quindi forse è difficile da realizzare, però forse ogni tanto allenarsi insieme potrebbe aiutare. Molto interessante questo spunto offerto da Riccardo Fiorelli. 54-47 per Sinnai, 1 su 2 dalla lunetta per Fabio Villani, che dunque permette a Sustento di rosicchiare un altro punticino. 40 secondi all'intervallo lungo, lavora dal palleggio Novelli, palla recuperata da Fabio Villani, gran recupero del capitano che si è gettato a terra e ora prende la tripla in transizione. Fabio Villani a segno. Riccardo, il cuore del capitano, palla recuperata gettandosi a terra e poi la tripla in transizione. Avevate sognato nelle scorse settimane e Fabio Villani si è fatto subito sentire. Ma lui è un giocatore straordinario, ha questi numeri e ne ha tanti altri. Tra l'altro negli anni da giocatore a propensione tendenzialmente difensiva si è trasformato in un eccellente attaccante e l'ha dimostrato ancora oggi. Il buzzer beater di Nicola Elia allo scadere del secondo quarto, finale di secondo quarto davvero pazzesco, perché alla tripla di Villani ha risposto Novelli e poi Nicola Elia, la sua mano caldissima in corsa a regalare il -3. Sustentu 57-54 il punteggio dopo 20 minuti. Commento flash con Riccardo Fiorelli: questo canestro è importante prima ancora che per il punteggio, direi per la testa dei pirati, che ora vanno a riposo con un trend positivo. Direi che è la maniera migliore possibile, insomma, per approcciare anche il terzo quarto dopo. La maniera migliore possibile, sì, anche se, come abbiamo detto, l'approccio non è ancora stato dei migliori. Poi certo Nicola è un giocatore dalla tecnica sopraffina e soprattutto dal talento straordinario, e lo dimostra, l'ha dimostrato anche oggi, ma non dovrebbe essere lui a toglierci, come, per usare un'espressione orribile, le castagne dal fuoco. Dovremmo essere pronti un po' meglio, secondo me, dal mio punto di vista, nell'approccio per ogni singolo quarto. Vedremo se nella ripresa avremo quella giusta cattiveria per contrastarli fin dall'inizio. Piccola pausa per noi, poi tra 10 minuti nuovamente in diretta dal Palamellano di Sesto per raccontarvi la sfida tra Sustentu Sesto e Basket Sinnai.
diretta dal Palamellano di Sestu è iniziato il secondo tempo di Sustentu Sestu Basket Sinai. Il punteggio dopo i primi 20 minuti vede avanti la formazione di coach Toniatella col punteggio di 57-56 ora per effetto del canestro appena realizzato da Nicolelia, che sta giocando con la schiena bloccata, però questo non gli preclude la possibilità di segnare canestri come quello che abbiamo visto in precedenza. Ah sì, è un esempio di come si dovrebbe giocare a pallacanestro. Speriamo che i compagni di squadra più giovani lo vedano, lo guardino, lo osservino quotidianamente e imparino a giocare, perché lui è un grandissimo conoscitore del gioco, che è la cosa più importante secondo me per un giocatore di pallacanestro, oltre ovviamente a tutte le caratteristiche individuali che l'hanno fatto giocare ai livelli dove ha giocato. Si prende la tripla Villani, questa volta la sbaglia, il rimbalzo conquistato da Russell Jordan, che poi attacca la difesa a testa bassa, gli soffia il pallone, ancora Fabio Villani, davvero specialista difensivo. Toccato il pallone e Sinai in attacco con 9 minuti e 10 secondi da giocare ancora nel corso del terzo quarto. Qui difficile il passaggio di Enrico Piras per Novelli, che poi si mette in proprio, prende un tiro dalla lunga distanza da 2 punti, però secondo gli arbitri 59-56 è nuovo +3 per Sinai, mentre attacca a Sustentu il post di Alessandro Secchi, che prova a lavorare contro Novelli, il passaggio fuori per Pilo, che non prende la tripla ma ne porge una per Fabio Villani, altro errore dalla lunga distanza per Fabio Villani. Il tiro in transizione concesso ancora a Enrico Piras, che va a segno, un tiro assolutamente da non concedere questo al Sinai. Ne abbiamo parlato molto nel corso del primo tempo, però probabilmente non è stata ancora registrata la difesa. Ma sì, loro, ripeto, come abbiamo detto tante volte, sono davvero difficili da marcare perché sono imprevedibili. Questo era un tiro imprevedibile, quello che i telecronisti veri chiamano tiro ignorante, nel senso che è difficile davvero da prevedere e quindi è difficile difenderci contro. Ancora noi stiamo avendo difficoltà ad attaccare la loro difesa, che è una difesa zona accoppiata molto adeguata, che crea effettivamente delle difficoltà sulle linee esterne, ma anche degli grandi spazi interni che sono stati sfruttati molto bene all'inizio da Nicola Eli e dovremo sfruttarli ancora meglio nel proseguo della gara. In precedenza avete visto il fallo di Fabio Villani a fermare lo sgusciante Gianmarco Piras con le cattive, fallo per il numero 11 capitano del Sustentu Sestu. 62-56 il vantaggio di 6 lunghezze per il Sinai qui al Palamellano di Sestu. 8 minuti e 8 secondi da giocare nel corso del terzo quarto di gioco. La rimessa dal fondo per il Sinai, la ricezione di Novelli, che non ci pensa 2 volte, un altro tiro ignorante come l'ha chiamato in precedenza Riccardo Fiorelli. Questa volta non ha fortuna però Novelli, Graviano va dentro contro Jordan, la finta e poi Secchi che commette, secondo gli arbitri, infrazione di passi. Secondo il signor Farnetti di quarto era caduto col pallone in mano, situazione un po' al limite. Tu come l'hai vista? Ma è molto difficile, lui era lì, l'ha vista meglio, l'impressione che ci potessero essere dei passi l'abbiamo avuta anche da qui, non abbiamo visto se i piedi si sono staccati sulla finta oppure no, però lui ha visto questo e bisogna rispettare la decisione. Assolutamente sì, il tiro di Mirko Pilo che è sfortunato però in questo caso, ma c'è il rimbalzo di Alessandro Secchi, ancora in attacco Sestu, stavolta con Nicola Elia che va dentro, alza una parabola, non può saltare Nicola Elia, però va ancora a segno, la tecnica, la sua enorme padronanza tecnica gli basta, lo vediamo ancora che zoppica, ma Nicola Elia direi che sta risolvendo, togliendo le castagne dal fuoco spesso e volentieri nell'attacco del Sustentu. Qui il tiro ancora di Enrico Piras, stavolta bel rimbalzo di energia da parte di Alessandro Secchi e Nicola Elia che va in punta da Mauro Graviano, cercato con un passaggio rischiosissimo. Villani in angolo, palla persa dal Sustentu, il tiro in corsa dopo il contatto. L'errore di Enrico Piras, poi Graviano che rischia lo sfondamento, non può ricevere Alessandro Secchi, si imbufalisce Mirko Pilo che voleva il pallone, errore dall'altra parte con il tiro dalla lunga distanza per il Sinai, partita
assolutamente convulsa, abbiamo visto 2 o 3 cose insomma che non saranno piaciute tantissimo agli esteti del basket. In precedenza Mirko Pilo, arrabbiato come mai non lo avevamo visto insomma nel corso di questa stagione, voleva la palla, invece l'attacco del Sustento ha cercato una soluzione diversa. Come possiamo leggere insomma questa fase concitata della gara? 6 minuti e 42 al termine del terzo quarto, ricordiamo -4 Sustento sul 62-58. Intanto, per quanto possa essere istintivo, non ci si deve arrabbiare dentro il campo. Detto questo, non bisogna neanche cadere nell'errore di andare al loro ritmo o giocare al modo loro, perché noi non siamo una squadra che può giocare in quel modo. Mauro però ha provato per 2 volte a trovare un canestro facile, non ci è riuscito. Una volta ha mandato la palla in angolo, forse saltando un passaggio evitabile, e la seconda volta aveva un contropiede aperto, anziché passare la palla a un passaggio a Mirko che era aperto fuori da 3 punti, ha provato ad andare dentro. È una scelta, non è andata bene, andiamo avanti. Secondo fallo personale per Enrico Piras. Mauro Graviano ha dato all'indirizzo di Nicola Elia, che ha tanto spazio, pensa al tiro, preferisce poi andare da Villani che mette il tiro dall'angolo. Fabio Villani che permette a Sustento di portarsi sul -2, 62-60 in favore del Sinai, con Paddeo che guarda il canestro, prende il tiro dalla lunghissima distanza ma sbaglia. L'ultimo tocco al rimbalzo è di Enrico Piras. Time out intanto in campo sul punteggio, lo ricordiamo, di 62-60 in favore del Sinai qui al Palamellano di Sestu. 5 minuti e 59 al termine del terzo quarto, piccolissima pausa per noi. Che arriva a firma di Mirko Pilo, che va con energia a prendere la linea di fondo, poi scivola Pilo in difesa, attacca Sinai con Novelli, l'arresto e poi la palla fuori per Gianmarco Piras. Ancora Novelli, si va fuori da Enrico Piras dalla lunga distanza, primo ferro per lui e poi il fallo speso da Nicola Elia, fallo di esperienza da parte del numero 5 di Casa Sustento, che non concede ancora i liberi, non c'è ancora il bonus. 2-2 i falli, la situazione di falli di squadra fino a questo momento. Quintetti in campo. I quintetti in campo sono Mirko Pilo, Mauro Graviano, Alessandro Secchi, Fabio Villani e Nicola Elia per Sustento. Gianmarco Piras ancora a segno con il suo arresto e tiro letale. In quintetto per coach Toniatella assieme a Russell Jordan, Enrico Novelli, Enrico Piras e Mauro Paddeo. Lavora dal post Secchi, palla fuori per Elia e poi il tiro dall'angolo di Villani, cortissimo, rimbalzo lungo controllato da Gianmarco Piras a tutta velocità, va dentro, accelera, davvero incontenibile quando accelera Gianmarco Piras. Questa volta però arriva all'errore, sempre -2 Sustento. Alessandro Secchi, c'è bisogno probabilmente di portare un pochino anche di calma, ci vuole meno frenesia nell'attacco dei Pirati. Sicuramente è quello che mi sembra stiano provando a fare. Certo è che questa difesa continua a essere complicata da attaccare, stiamo provando ad andare un pochino più vicino al canestro, abbiamo preso qualche buon tiro aperto, bisogna continuare ad attaccarla così con pazienza e soprattutto difendere un po' meglio. Qui non è fortunato con gli arbitri Alessandro Secchi, probabilmente dall'altra parte del campo c'era un fallo ai suoi danni. Qui da quest'altra parte invece gli arbitri lo sanzionano con un fischio sul bel giro sul perno da parte di Russell Jordan. Esce intanto Mauro Paddeo per coach Toniatella sul parquet. C'è nuovamente con il numero 18 Paolo Mattana, rimessa dal fondo per Sinai, 64-62, sempre il +2 per la formazione giallo-blu qui al Palamellano di Sestu. 4 minuti e 30 secondi al termine del terzo quarto. Qui ancora la penetrazione bruciante da parte di Gianmarco Piras, che però poi rovina tutto con l'errore da sotto, infrazione di passi da parte di Alessandro Secchi. Dall'altra parte del campo non è d'accordo nemmeno in questo caso con la chiamata arbitrale. Predichiamo, Riccardo, serenità in Alessandro Secchi, perché il pericolo in questi casi, quando ci si sente tartassati dai fischi arbitrali, è che subentri un po' di frustrazione che faccia perdere insomma lucidità. Alessandro ha talento e ha tutti i mezzi per giocare bene questa partita contro un avversario ostico come Jordan. Senz'altro, poi ha anche la maturità per mantenere
una stabilità emotiva dentro il campo, cosa che lo aiuterà sicuramente a evitare le infrazioni, ammesso che i fischi degli arbitri siano stati tutti corretti. Rimessa dal fondo per Sustentu, le indicazioni di coach Marco Sassaro, urla anche coach Toniatella, il suo bersaglio in questo caso è Mattana, rimproverato evidentemente per qualcosa che non è andato nel verso giusto in occasione del possesso precedente. Nicolelia fa tutto in campo, segna, gioca, l'è infortunato, asciuga il parquet, una sorta anche di allenatore in campo, un po' tutto fare. Probabilmente andrà a fare anche il referto, a compilare il referto dopo la partita. Sorride anche Riccardo Fiorelli. Nel frattempo siamo tornati a giocare con Sustentu in attacco. Nicola Elia dal palleggio, arriva il blocco di Alessandro Secchi che poi taglia dentro, si prende il tiro dalla lunga distanza. Nicola Elia, lo avevamo un po' chiamato questo canestro in precedenza, che vale il sorpasso per Sustentu. Attenzione a Jordan però dall'angolo, il suo tiro è una mattonata, rimbalzo bello di energia da parte di Mauro Graviano che si fa largo a sportellate e va a prendersi il fallo della difesa. È arrivato con tanta fatica questo sorpasso da parte del Sustentu, ora avanti sul 65-64. Predichiamo ancora una volta, come già avevamo fatto prima, lucidità in questa fase della partita per cercare di non finire nuovamente sotto nel punteggio. Ma sì, mi pare che Nicola stia gestendo decisamente meglio il ritmo dei nostri attacchi. Loro forse hanno cambiato difesa, sembrano completamente accoppiati a uomo, quindi hanno cambiato parzialmente perché poi fanno dei cambi sistematici, però mi pare che stiamo riuscendo ad attaccarlo col ritmo giusto. Vediamo adesso anche di capitalizzare. Sinna in attacco con Mattana, la finta, il passaggio fuori per Jordan, la palla recuperata dal Sustentu. Ora Alessandro Secchi, il tiro dalla lunga distanza è corto, rimbalzo controllato da Mattana, il passaggio lungo a cercare Enrico Novelli, la transizione offensiva del Sinai con Russell Jordan che si prende l'arresto e tiro, lo manda però sul secondo ferro. Intanto c'è un po' di agitazione sugli spalti, speriamo che non ci siano problemi di sorta, mentre attacca Sustentu con Fabio Villani. Il giro sul perno magistrale da parte di Alessandro Secchi che lavora bene con il fisico. Un po' di animosità intanto sugli spalti, speriamo veramente, Riccardo, qua non è mai successo nulla, speriamo che si possano un po' calmare tutti quanti, perché non mi sembra assolutamente il caso di andare oltre. Il tiro dalla lunga distanza sbagliato da Nicolelia, cerchiamo di recuperare anche la concentrazione per raccontarvi questa sfida, mentre attacca Enrico Piras, tanto spazio per il tiro da 3 di Mattana che però sbaglia, rimbalzo controllato da Fabio Villani, 2 minuti e spiccioli al termine del terzo quarto, più 3 Sustentu 67-64, il passaggio per Villani che poi va dentro da Alessandro Secchi contro 3 avversari, lotta a terra, davvero encomiabile qui Alessandro Secchi che va a prendersi il fallo della difesa, fallo probabilmente speso da Enrico Piras. Esce intanto Alessandro Secchi ed entra Gianmarco Fois. Sembra essersi calmata la situazione intanto sugli spalti. Rimessa in zona d'attacco per Sustentu. Tutto sotto controllo ora, dando un'occhiata agli spalti qui sotto la nostra postazione. Bella partita fino a questo momento che ha regalato anche un po' di spettacolo, Riccardo. Non siamo abituati a vedere partite spettacolari qui al Palamellano, quest'oggi direi partita piacevole, no? Ma intanto la pallacanestro è sempre bellissima a qualsiasi livello, a parte lo spot promozionale per il nostro sport, sì, quando ci sono punteggi alti come quello di oggi, 30 pari al primo quarto, vuol dire che ci sono tanti canestri e significa che la qualità della partita o lo spettacolo della partita per chi la osserva è sicuramente migliore. Attacca Sustentu con il blocco di Fois per il tiro di Graviano, va a rimbalzo molto forte Russell Jordan che però non è fortunato, l'ultimo tocco secondo il signor Farnetti di Quartus Sant'Elena è il suo e dunque rimane in attacco Sustentu con 14 secondi per trovare un tiro.
Mirko Pilo è il giocatore deputato a eseguire la rimessa in gioco, la palla lunga a cercare Mauro Graviano che osserva il piazzamento dei compagni, il blocco di Gianmarco Fois che poi taglia dentro, riceve contro due avversari, altro fallo fischiato alla difesa del Sydney. Il colpevole, andiamo a vedere, in questo caso è Russell Jordan, vedremo quanti saranno i falli a carico di Russell Jordan, sono 4 addirittura, e Riccardo, questa è una bella gatta da pelare per coach Toniatello. Ma il fallo era di Russell, sì, infatti sta uscendo, certo è un problema anche perché loro adesso mi pare che stiano difendendo a uomo ma con dei cambi sistematici, il che significa che dentro l'area, soprattutto sul pick and roll, si creeranno dei mismatch sui quali loro potrebbero avere delle difficoltà a difendere, perché noi dovremmo essere un po' più lunghi, anche se per ora siamo perfettamente accoppiati perché anche noi abbiamo 4 piccoli e un mezzo lungo che è Gianmarco Fois. Squadra molto versatile su Stentu, rotazione lunga con giocatori insomma di varie tipologie. Questa è un'arma importante perché ti permette a seconda della situazione tecnica della partita di schierare un quintetto più forte fisicamente o magari uno basso come quello che stiamo vedendo in questa circostanza, insomma quello che meglio si accoppia con gli avversari. Questo è il maggior probabilmente punto di forza dell'Accademia in questo campionato. Qui palla persa da Paddeo, l'ultimo tocco è il suo, secondo gli arbitri è su Stentu che può riportarsi in zona d'attacco sulle più 4, 68 a 64, ora il punteggio 1 minuto e 18 secondi al termine del terzo quarto qui al Palamellano. Pescato sotto Gianmarco Fois che dà fuori a Mirko Pilo, stavolta il suo tiro si infrange sul secondo ferro. Nuovo ingresso in campo intanto per il Sydney con il 3 c'è Michele Fodis, si va a cercare lo stesso Fodis, anzi si trattava di Novelli, il recupero di Pilo, il canestro in contropiede di Gianmarco Fois a regalare il massimo vantaggio sul più 6 su Stentu, 70 a 64, chiamato Mattana. Pescato Fodis, il tiro da 3 di Fodis sparacchia dall'arco, ora Sydney che sembra aver perso lucidità in attacco, attacca Mirko Pilo dal palleggio contro Mattana che gli mette pressione, controlla comunque molto bene il palleggio Mirko Pilo, a suo scarico in angolo per Fabio Villani che sbaglia da sotto, recupera però il rimbalzo e subisce il fallo della difesa. Fabio Villani qui ha combinato un mezzo pasticcio, però è andato a recuperare subito la situazione, fallo che è stato speso, Riccardo probabilmente hai visto meglio di me, forse da Enrico Piras con il numero 5, dovrebbe essere il terzo fallo della sua partita, mentre Fabio Villani è pronto in lunetta, errore col primo libero da parte di Fabio Villani. 17 secondi intanto al termine del terzo quarto qui al Palamellano di Sesto, 1 su 2 ancora per Fabio Villani, 71 a 64, ora il vantaggio per i Pirati. Sydney che riesce a venire fuori bene dalla pressione arrembante della difesa del Stentu, qui trova la tripla di tabella Enrico Piras, 3 secondi al termine del terzo quarto, pestata la linea da parte di Mirko Pilo che aveva messo un canestro incredibile da metà campo, tutto vanificato però dal fischio della signora Emilù Mura di Cagliari, aveva pestato la linea Mirko Pilo, peccato, sarebbe stato il secondo buzzer beater di fila di questa partita. 9 decimi per il tiro del Sydney, Novelli con un tiro che era comunque abbastanza ben preso dall'attacco del Sydney. Finisce anche il terzo quarto, il punteggio vede ora avanti su Stentu con il parziale di 71 a 67. Noi ci prendiamo un'altra piccola pausa e poi saremo nuovamente in diretta dal Palamellano di Sestu per gli ultimi 10 minuti di Su Stentu Sestu Basket Sydney. Ancora in diretta dal Palamellano di Sestu, ultimo quarto di Su Stentu Sestu Basket Sydney. Quintetti in campo sono i seguenti per Sydney: Mattana, Enrico Piras, Enrico Novelli, Mauro Paddeo e Gianmarco, anzi si tratta di Michele Fodis che ora prende il tiro e lo manda a segno probabilmente da 2 punti, e così anche la chiamata arbitrale, quindi primo canestro dell'ultimo quarto per Sydney. Su Stentu che risponde con Nicolelia, Mauro Graviano, Fabio Villani, Gianmarco
Fois e Mirko Pilo. Qui prende la linea di fondo a sportellate, Mauro Graviano non riesce a trovare la via del canestro. L'ultimo tocco è della difesa del Sinai, dunque rimangono in attacco i Pirati con 9 minuti e mezzo prima della sirena finale. Il passaggio per Mauro Graviano che poi tenta una fucilata a tentare di servire il taglio sul fondo di Fabio Villani. Ancora un passaggio sporcato dalla difesa del Sinai. I Pirati rimangono ancora in attacco con 11 secondi per andare al tiro. Fabio Villani in punta da Nicola Elia, da distanza siderale si prende la tripla che però scheggia solamente il primo ferro. Nulla di fatto per l'attacco del Sustentu. Riccardo, quale sarà secondo te la chiave di questo ultimo quarto? Direi innanzitutto evitare nuovamente di concedere al Sinai il contropiede con punti facili annessi. Ma sicuramente con un attacco un po' più diciamo ragionato stiamo riuscendo ad avere anche più equilibrio difensivo. Naturalmente poi dalla difesa parte tutto, perché dalla buona difesa partono sempre dei buoni attacchi. Fallo tecnico ai danni di coach Marco Sassaro, se non ho visto male, ed è proprio questa la chiamata arbitrale del signor Farneti. Fallo tecnico all'indirizzo di coach Marco Sassaro, direi piuttosto pesante, Riccardo, a questo punto della partita sul +2, 69-71. Non sono riuscito a capire quale fosse il motivo della protesta di coach Marco Sassaro, probabilmente tu l'hai vista meglio di me. Chiedeva infrazione di passi. Chiedeva sì, un'infrazione di passi che non è stata fischiata. Come conseguenza sul piano squisitamente del punteggio non ce ne sarà, perché la palla torna a Sinai senza aver realizzato il tiro libero. Vediamo se avrà conseguenze sul piano emozionale, sul piano dell'inerzia della gara. Tra l'altro non mi è sembrato che Marco Sassaro sia andato a fare grandi proteste all'indirizzo degli arbitri, chiedeva un'infrazione di passi, ma non mi è sembrato che stesse sbraitando nell'occasione precedente, come vediamo spesso sui campi. Sustentu che è venuto fuori però senza danni nel frattempo. 71-69 sempre il punteggio, e dunque meglio così per i Pirati che ora tornano in attacco con Gianmarco Fois fuori. C'è spazio ancora per Pilo che va a segno, stavolta il ferro si beve il tiro dalla lunga distanza di Mirko Pilo. Quinta tripla della serata dell'esterno sassarese, 74-69, più 5 Sustentu. Qui Fabio Villani va vicinissimo, un'altra palla recuperata mettendo pressione sul palleggio di Enrico Novelli. Cambio intanto per coach Toniatella, richiamato in panchina Mattana. C'è nuovamente Gianmarco Piras, la difesa su di lui sarà determinante in questi ultimi 8 minuti e 21 secondi. Abbiamo visto quanto male ha fatto nel corso soprattutto dell'inizio della partita Gianmarco Piras alla difesa del Sustentu. Piras che qui chiedeva un fallo della difesa. L'ultimo tocco è dei Pirati secondo la signora Milumura, concessa una rimessa dal fondo al Sinai. Qui non so cosa ne pensi tu, Riccardo, probabilmente gli arbitri non se la sono sentita di fischiare un fallo a Piras, però a quel punto la rimessa era del Sustentu, una via di mezzo per non scontentare nessuno. Ma credo che l'arbitro abbia considerato una stoppata di Nicolas Elia su Piras, così l'ha vista e così ha fischiato, quindi lui protestava perché chiedeva un fallo. Noi dobbiamo continuare a giocare e evitare di cadere nel gioco disordinato che non ci giova sicuramente, anzi avvantaggerebbe soltanto gli avversari. Qui ancora proteste con Mirko Pilo, Fabio Villani che ha discusso in precedenza con Gianmarco Piras. Si parlava evidentemente anche del contatto precedente che abbiamo spiegato anche con Riccardo Fiorelli. Qui attacca Fodis, gli soffia il pallone Nicola Elia, intervento regolare di Nicola Elia, l'ultimo tocco però è il suo, rimessa dal fondo per il Sinai che eseguirà con Mauro Paddeo. Il blocco a liberare il numero 5 Enrico Piras, la palla ora per Novelli accoppiato con Mirko Pilo, gli porta via il pallone, Pilo poi si va a terra a lottare e la freccia premia Sustentu. Gran giocata difensiva qui da parte di Mirko Pilo.
bravi, direi bravi come difesa di squadra, molto meglio, li abbiamo costretti a tenere la palla ferma, cosa che per loro è problematico se non riescono a improvvisare quei tiri che ogni tanto ci hanno fatto male. Siamo stati bravi, abbiamo riempito l'area giusta, eravamo ben flottati e mi pare che sia Nicola sulla prima azione sia Gianmarco sulla seconda abbiano difeso davvero bene nell'1 contro 1. È arrivato intanto dall'altra parte del campo anche un bel canestro da parte di Gianmarco Fois, che ha usato bene il fisico e ha depositato il punto del 76-69 più 7 su Stentu. Qui per poco Sinai non si inventa un canestro davvero che avrebbe avuto del miracoloso. Altro recupero per i Pirati che stanno cercando di ipotecare la partita, ora avanti sul più 7, 76-69, va vicino al recupero Gianmarco Piras, la tripla tentata da Elia, arriva un errore, voleva un fallo Nicola Elia, qui il fallo speso sulla fuga di Enrico Piras a rallentare un pochino le operazioni. 6 minuti e 51 al termine della gara, ci sono dei cambi intanto da registrare con Russell Jordan che torna sul parquet, esce Michele Foddis per coach Toniatella. Si torna a giocare intanto al Palamellano, a gestire il possesso c'è Gianmarco Piras accoppiato in questo caso con Fabio Villani, il blocco granitico di Russell Jordan, ma il tiro di Piras è un airball, il pallone controllato da Nicola Elia. Il passaggio in angolo, la partenza in palleggio di Mirko Pilo che poi preferisce tornare da Nicola Elia, sale per il blocco Gianmarco Fois, ancora Nicola Elia, il palleggio in mezzo alle gambe, spazio per il tiro da 3 di Mirko Pilo che però vuole palleggiare, 4 secondi, Mirko Pilo prende la tripla dalla lunghissima distanza, sbaglia, lotta a rimbalzo Gianmarco Fois che però secondo gli arbitri aveva oltrepassato la linea laterale, però un ottimo segnale qui da parte di Gianmarco che è andato a lottare su questo pallone vagante. Sicuramente poi su questo attacco Mirko Pilo infatti si è scusato con Gianmarco Fois perché lui si era liberato dentro l'area. Abbiamo detto che dentro l'area spesso si creano tanti spazi perché la difesa del Sinai è molto spesso sbilanciata su un lato e tende con cambi sistematici a dover recuperare, e su questi recuperi spesso dentro si creano degli spazi che potremmo sfruttare meglio. Gianmarco ha provato a farlo, Mirko Pilo l'ha visto in ritardo, infatti si è scusato per non avergli passato la palla, ma va bene così perché vuol dire che il movimento è stato utile, efficace. Fallo della difesa e Sinai ancora in attacco con Gianmarco Piras, gli porta via il pallone, anche in questo caso Nicola Elia il contropiede del sustento con Mirko Pilo che va ad attaccare il ferro, subisce il fallo della difesa che lo porterà in lunetta per 2 liberi. Mirko Pilo, guardia classe 1988, sassarese, arrivato a stagione in corso. Sono veementi intanto le proteste di coach Toniatella che dall'altra parte del campo chiedeva un fallo sull'intervento di Nicola Elia. Abbiamo sentito il rumore della manona di Nicola che sembrava aver preso tanto cuoio. Tu cosa dici, Riccardo? Sono d'accordo con te, io non avrei mai fischiato, ha preso soltanto la palla, non mi è sembrato che ci fosse un fallo, forse su qualche altro intervento ci poteva essere un fallo, ma non sicuramente su questo. Si allacciano intanto a rimbalzo qui il fallo di Gianmarco Fois, la trattenuta a rimbalzo ai danni di Enrico Novelli. Vedremo quale sarà la paletta alzata dagli ufficiali di campo, e il terzo fallo probabilmente, anzi il quarto da parte di Gianmarco Fois. Arriva subito il cambio con Fois che esce ed entra nuovamente Alessandro Secchi che va subito a prendere in consegna Russell Jordan. Attacca Sinai, 5 minuti e 50 al termine della partita, 77-69 più 8 su Stentu. Qui il palleggio insistito di Gianmarco Piras che sguscia via e poi va a subire il fallo della difesa. Fallo che premia Gianmarco Piras, giocatore classe 1994. Quinto fallo di squadra da parte del Sustentu e dunque ci saranno liberi per il giocatore in maglia numero 8 del Sinai, 2 liberi per lui. Mirko Pilo, Mauro Graviano, Alessandro Secchi, Nicola Elia e Fabio Villani in campo per Sustentu.
Gianmarco Piras che ha sbagliato il primo libero assieme a Mauro Paddeo, Russell Jordan, Enrico Piras ed Enrico Novelli invece per il Sinai. La rimessa in gioco da parte di Nicolelia dopo il canestro realizzato col secondo libero da parte di Gianmarco Piras, il possesso gestito da Mauro Graviano, guarda il canestro, poi preferisce la partenza in palleggio Fabio Villani che poi trova un passaggio illuminante per Mauro Graviano. Non si era arrugginito insomma l'asse Graviano-Villani, mi pare di capire questo. No, decisamente no, e sono stati finalmente bravi a sfruttare proprio quegli spazi interni di cui parlavamo prima. Qui c'è una gomitata su Mirko Pilo. Colpo allo sterno forse per Mirko Pilo, si tocca il petto il giocatore del Sustentu che si rialza in questo momento. 79-70 il punteggio, intanto mentre c'è un time out in campo le squadre vanno a rifiatare un po' quando siamo ormai a ridosso della metà di questo ultimo quarto. Abbiamo detto 79-70 il punteggio in favore del Sustentu. Ricordiamo anche che siamo in diretta dal Pala Mellano per la 13ª giornata del campionato di Serie C Silver 2015-2016. Si affrontano la prima in classifica, ovvero il Sustentu sesto a punteggio pieno con 11 vittorie in altrettante partite. Dall'altra parte invece la sorpresa del campionato, il Sinai, terzo in classifica. Una bellissima partita fino a questo momento. Ora i Pirati sono avanti sul punteggio di 79-70, ma è un parziale che non deve trarre in inganno coloro i quali si fossero collegati solamente in questo momento sul directasport.it e sardegnasport.com, perché per larghi tratti Sinai è stata avanti nel punteggio, toccando vantaggi anche nell'ordine delle 11 lunghezze. C'è voluta una gran difesa da parte del Sustentu, soprattutto nel corso del terzo quarto, per rimettere le cose in carreggiata. Intanto si è esaurito il time out e dunque le squadre sono pronte a tornare in campo. Sempre Nicolelia, Mauro Graviano, Alessandro Secchi, Fabio Villani e Mirko Pilo in campo per coach Marco Sassaro. Nicolelia a gestire dal palleggio, Nicolelia che ha giocato tantissimo, non l'avrebbe voluto spremere più di tanto dopo la partita con l'Antoniano, un coach Marco Sassaro. Invece Nicolelia si è rivelato fondamentale, imprescindibile direi nel corso di questo match. 6 secondi intanto per l'attacco del Sustentu, tiro difficile preso da Mauro Graviano, la palla che danza sul ferro e poi esce, rimbalzo controllato dal Sinai a tutta velocità. Enrico Piras che cede al fratello Gianmarco che però sbaglia alzando la parabola. L'ultimo tocco a rimbalzo è stato della difesa del Sustentu e Sinai che rimane in attacco con 14 secondi ancora sul cronometro, 4 minuti scusate e 42 secondi al termine della gara. Mauro Paddeo in angolo, prova a servire il taglio di Gianmarco Piras, la palla che però scivola nelle mani di Novelli, poi il tiro da 3 di Paddeo, la palla si infrange sul ferro, poi bel rimbalzo di Fabio Villani che sale altissimo e recupera questo pallone già portato in zona offensiva da Mirko Pilo che poi porge all'indirizzo di Mauro Graviano, attende il blocco di Nicola Elia, il passaggio per Nicola Elia che prende il tiro da 3, lo sbaglia però e non di poco, a tutta velocità come sempre Gianmarco Piras, ma aveva capito tutto Mauro Graviano che recupera un altro preziosissimo pallone e ora predica un pochino di calma in attacco Mirko Pilo dal palleggio accoppiato con Paddeo, sale Secchi per il blocco, l'asse sassarese che si ripropone, ora la palla dentro per Secchi che dà fuori ancora per Pilo, tanto spazio per Pilo che stavolta sbaglia a tap out a rimbalzo, controlla Jordan, 1 contro 2, deve aspettare i compagni. Jordan che poi invece ha preferito andare ad attaccare il canestro, speso il fallo da parte di Nicola Elia, cambio intanto per coach Toniatella, c'è il numero 13, si tratta di Gabriele Serra, se non sbaglio il suo primo ingresso di questa partita. Fallo commesso da Nicola Elia, il terzo della sua partita, 3 minuti e 43 al termine del match, 79-70, punteggio che è inchiodato da qualche minuto ormai sul +9 Sustentu. 2 liberi per Russell Jordan perché in precedenza Sustentu aveva già speso il bonus, 2 soltanto invece i falli di squadra per Sinai ed è questa un'arma che la squadra di coach Toniatella proverà a sfruttare in questi ultimi 3 minuti e 43 che rimangono da giocare nel corso dell'ultimo quarto. Directasport.it e sardegnasport.com in diretta dal Pala Mellano di Sesto, ma sono tanti gli eventi che vi abbiamo proposto in diretta anche in differita nel corso di questo weekend.
per la giornata di sabato. Tanto basket femminile per il campionato di Serie A2, San Salvatore Selagius sconfitto in casa dall'Ecodent Alpo. Poi per il campionato invece di Serie A1 abbiamo raccontato la sfida tra Cus Cagliari e Napoli, e sempre nella serata di ieri il volley di A2 femminile con l'Ermea Olbia impegnata in casa contro Forlì, e quest'oggi la sfida tra Sustentu e Sinnai. Attacca la formazione di coach Marco Sassaro con Graviano che va dentro a cercare Alessandro Secchi, la palla che circola bene sul perimetro, creata una bella tripla che Fabio Villani sbaglia ancora. Qui la partenza sospetta da parte di Novelli, la palla recuperata però da Mirko Pilo. 3 minuti e 10 secondi ancora da giocare, rischioso questo passaggio, arriva la palla persa, poi Jordan che scivola e Sustentu che in qualche modo riesce a tornare in possesso della sfera. Qui solo sotto canestro, non può esimersi dal passaggio Mauro Graviano. Alessandro Secchi che è bravissimo a tenere il contatto e a depositare il canestro che vale il più 10 Sustentu, primo vantaggio in doppia cifra. E un altro dato importante al di là del punteggio è che il cronometro sta scorrendo, mancano 2 minuti e 57 al termine della partita. Ora bisogna avere la lucidità di gestire. Ah sì, mi pare che stiamo attaccando decisamente meglio. Loro hanno cambiato nuovamente difesa, stanno facendo una uomo pura con dei cambi, cosa che ancora una volta consente di trovare spazi dentro l'area con qualche mismatch, perché loro sono molto piccoli e sui cambi dovrebbero soffrire un po'. Siamo riusciti anche a sfruttarli, un paio di volte siamo riusciti a dare la palla dentro, cosa che per noi sta diventando molto importante perché le percentuali da fuori non mi sembrano oggi delle migliori, però va bene così. E soprattutto abbiamo stretto un pochino le maglie della difesa che, come sempre succede, ci ha consentito di attaccare molto meglio. Gianmarco Piras in lunetta segna il primo libero. Abbiamo parlato insomma delle percentuali dall'arco che ultimamente non stanno premiando Sestu, però spesso e volentieri, soprattutto in un paio di occasioni in cui Villani è andato a prendersi delle responsabilità dall'arco, sono stati dei tiri ben costruiti comunque. Assolutamente sì, ma infatti questo, il fatto di non fare troppo canestro non deve frenare gli attacchi. Quando i tiri sono dei buoni tiri bisogna continuare a prendersi, perché la palla prima o poi entra, ma soprattutto consente poi nel corso dell'intera partita di trovare delle altre soluzioni come questa. Magistrale Nicola Elia nello sfruttare il mismatch contro Piras, il canestro che vale l'84-73, vantaggio Sustentu che ora lievita ed è di 11 lunghezze. Time out in campo chiamato da coach Tony Attella, piccolissima pausa per noi. Dunque si torna a giocare al Palamellano, ultimi 2 minuti e mezzo di questa sfida che Sustentu sta conducendo col punteggio di 84-73, lavora dal palleggio e prova a sgusciare via come suo solito Gianmarco Piras. Secondo gli arbitri lo scivolamento difensivo di Alessandro Secchi è irregolare, altro fallo e altro viaggio in lunetta. Riccardo Fiorelli, bisogna gestire anche la situazione dei falli perché già da diverso tempo Sustentu ha raggiunto la situazione di bonus. Sì, sicuramente, questo è un fallo che ci può stare. Lo show difensivo di Alessandro era un po' in ritardo, lui, il playmaker avversario, è molto bravo a sfruttare queste situazioni. C'è stato un contatto giudicato falloso, ci sta, noi abbiamo una panchina lunga, certo il bonus non ci aiuta, ma mi pare che per ora la partita sia in pieno controllo, speriamo bene. Più 10 Sustentu, 84-74, Graviano dal palleggio riesce a liberarsi del suo marcatore, poi Nicola Elia ancora in reverse. Davvero monumentale quest'oggi Nicola Elia a realizzare ora il canestro dell'86-74, più 12 Sustentu, sale altissimo al rimbalzo Jordan, però sbaglia, porta via il pallone Graviano, contropiede, 2 contro 1, va dietro la schiena, poi Pilo perde il controllo del pallone, voleva un fallo di Novelli, fallo che però non arriva invece la palla persa del Sustentu. 1 minuto e 50 al termine, sta scorrendo il cronometro e si avvicina la 12ª vittoria stagionale per il Sustentu. Il rimbalzo controllato da Nicola Elia, la palla per Fabio Villani che vuole rallentare un pochino le operazioni anche e soprattutto per lavorare con il cronometro
Mauro Graviano per Mirko Pilo, ancora la ricezione, spalle a canestro per Elia che dà fuori tantissimo spazio per Pilo che è ancora sfortunato stavolta, ma altra tripla presa con criterio da Sustentu e da una tripla ben costruita nasce anche una buona occasione al rimbalzo. Abbiamo avuto un'altra dimostrazione qui con Alessandro Secchi. Assolutamente sì, bravi, hanno fatto proprio un'ottima azione, la palla ha circolato bene, è entrata dentro, è uscita con delle diagonali sul raddoppio, grave errore secondo me degli avversari, la palla è uscita bene coi tempi giusti e Mirko ha preso un tiro aperto, bisogna sempre prenderli anche perché questo consente, come abbiamo visto, di avere equilibrio al rimbalzo e anche in copertura difensiva. Intanto è uscito Fabio Villani in precedenza, acclamato dal pubblico del Palamellano. Come possiamo giudicare questa sua prima uscita? Direi abbastanza bene, insomma. Sì, direi ottima, bentornato, siamo davvero contenti di riaverlo in campo, di rivederlo e soprattutto di riaverlo con noi. Ha giocato come suo solito benissimo, poi gli scout li leggono gli allenatori, noi siamo contenti di averlo visto giocare non bene, meglio. Ha sporcato un po' le percentuali in corso d'opera Fabio Villani, però come dicevi bene tu non è dallo scout che molte volte si apprezza il contributo di un giocatore di questo tipo che fa del cuore il suo punto di forza principale. Qui un fallo molto duro su Cabriolu, fallo di Enrico Piras che non porterà in lunetta ancora, anzi sì, Cabriolu, perché è stato raggiunto il bonus da parte del Sinai, dunque Luigi Cabriolu in lunetta per 2 liberi. Primo libero sbagliato da parte di Cabriolu. 86-74 il punteggio, entra invece il secondo e la parziale diventa di 87-74, più 13 su Sustentu, lo scarico di Piras, dall'altra parte c'è Serra con il numero 13, la finta di Jordan che fa saltare Secchi, la palla in angolo per Gianmarco Piras, gran tiro di Gianmarco Piras, assegna a regalare il meno 10 per Sinai quando mancano 45 secondi al termine. La formazione di coach Toni Atella che si è ben comportata quest'oggi. Riccardo, parliamo anche degli avversari che erano squadra ostica e quest'oggi l'hanno dimostrato, insomma. Ah sì, direi che è una squadra che gioca benissimo per il tipo di squadra che è, non è una squadra particolarmente dotata fisicamente eppure riesce a stare al passo con squadre decisamente più dotate, è una squadra che gioca con una sua pallacanestro e la gioca davvero bene. Abbiamo detto durante il corso della partita come siano imprevedibili in attacco e quindi come sia difficile marcarli, fanno delle difese difficili da leggere, direi che assolutamente positiva anche la prova di oggi e meritata la posizione in classifica. Complimenti dunque al Sin e al suo tecnico coach Toni Atella che si è battuto alla pari quest'oggi al Palamellano di Sesto. Ultimi 34 secondi di questa sfida, 89-77 il punteggio per Sustentu che sta conducendo in porto la 12ª vittoria consecutiva in campionato, vittoria che consentirebbe di guadagnare ben 6 lunghezze di margine sull'Esperia in vista dello scontro diretto il giorno dell'Epifania appunto in casa dell'Esperia. Direi che arrivarci comunque con un margine di vantaggio di questo tipo è la cosa migliore possibile. Ma sì, sicuramente noi dobbiamo continuare la nostra strada, mi sa che lo stiamo facendo nel modo giusto, anche nonostante ci possa essere qualche piccolo, leggero, e ci sta nel corso dell'anno, segnale di calo, ma mi pare che la squadra sia assolutamente in pieno controllo, che giochi sempre meglio e i nuovi innesti si siano ormai inseriti direi adeguati al modo di giocare della squadra, quindi bene così, andiamo avanti. La sosta secondo te arriva al momento giusto, magari anche per recuperare un pochino di energie dopo queste 2 partite difficili in sequenza? Ma sì, adesso durante la sosta ho visto che c'è un programma di allenamenti abbastanza fitto attraverso i quali si cercherà di approfittare per mettersi definitivamente al passo per tutti quei giocatori che sono mancati e anche per tutti gli altri, perché c'è sempre bisogno di mantenere una condizione e magari studiare qualcosa di nuovo da parte dei tecnici. Coach Marco Sassaro, che sono convinto chiederà di mangiare poco panettone ai suoi ragazzi durante
le feste. Finisce qui questa partita, Nicola Elia non prende l'ultimo tiro per onorare anche la bella prova del Sinai che si è comportato quest'oggi. La vittoria va però al Sustentu col punteggio di 91-80, 12ª vittoria consecutiva in campionato. L'abbiamo detto, i Pirati che proseguono il loro percorso netto in classifica, guadagnando il +6 sull'Esperia, ieri battuta a Calasetta col punteggio di 85-84. Tanto traffico qui all'uscita del Palamellano, tanta gente, il palazzetto si è riempito come sempre accade in occasione delle gare interne del Sustentu Sesto. Io sto andando a raggiungere Nicola Massa, assistant coach di Marco Sassaro, per andare a chiedergli a caldo due battute su questa partita. Nicola Massa in diretta con noi. Prima giustamente si vuole concedere alla squadra per l'urlo propiziatorio di questa vittoria, lo ricordiamo, con il punteggio di 91-80, dopodiché avremo in diretta Nicola Massa, assistant coach di Marco Sassaro. Si abbracciano tutti i giocatori del Sustentu che applaudono ora in direzione del pubblico. Nicola Massa, assistant coach di Marco Sassaro. Commentiamo un'altra bella vittoria, non si era messa bene all'inizio, no? Un inizio di partita che era sembrato molto simile a quello di giovedì, poi soprattutto nel terzo quarto, direi soprattutto dalla difesa, l'avete rimessa in piedi. Ma è stata una partita difficilissima nei primi due quarti. Hanno fatto 57 punti credo nei primi due quarti e 23 negli altri due. Hanno avuto percentuali altissime, quindi soprattutto l'8 Piras era difficilissimo difendere, molto dinamico, è stato molto bravo, poi un po' è venuta fuori la nostra qualità e la nostra voglia di vincere che mettiamo in tutte le partite. Il rientro di Fabio Villani è stato importante soprattutto per indicare la strada a un certo punto della partita, ci ha messo il cuore ed era quello che serviva. Ma Fabio, a parte ci mette sempre il cuore, è un grande giocatore, ti dà più soluzioni, ti consente di difendere molto più forte sugli esterni. Quando trovi squadre che giocano con 4 esterni come loro, è un giocatore anche lui di categoria superiore. Due parole anche per Nicola Elia che ha giocato con dei grossi problemi fisici, però non ce ne siamo accorti praticamente, si è inventato dei canestri incredibili. È un maestro in campo, un giocatore, ha fatto 20 anni di Serie A, Serie B, è una guida per tutti noi. Ora percorso netto, 12 vittorie consecutive, adesso la pausa secondo te arriva al momento giusto per recuperare un po' di energie, oppure voi dello staff tecnico immagino non vorreste mai fermarvi? No, credo che questa arrivi al momento giusto, siamo un po' tutti stanchi noi ma anche le altre squadre, adesso prendiamo queste 2 settimane di pausa e poi iniziamo subito forte con la partita della Befana all'Esperia, che è un altro banco di prova molto duro per noi. Banco di prova duro, però con 6 punti in classifica, con 6 punti in più in classifica rispetto all'Esperia, diventa insomma un pizzico, una partita che vi porta con un pizzico di meno dal punto di vista della pressione. Ma poi sì, poi è vero che hai un po' di più, magari la mente leggera, ma è anche vero che poi quando arrivi in campo non fai calcoli, ma vuoi vincere sempre, soprattutto in partite con l'Esperia, è difficile fare calcoli. Grazie mille a Nicola Massa, assistente di coach Marco Sassaro. Vediamo se c'è qualche altro ospite che possiamo regalarvi in diretta. C'è qui Mauro Graviano, allora non posso esimermi ad andare a disturbarti. Mauro Graviano baciato in diretta da Nicola Elia. Allora Mauro, commentiamo questa vittoria, la 12ª in campionato. È stata una partita equilibrata, molto difficile, sapevamo delle qualità del Sinai, però alla lunga è venuta fuori la vostra qualità. Alla lunga è venuta fuori la qualità, diciamo, perché i primi 2 quarti si è giocato un altro sport e per fortuna negli ultimi 2 siamo riusciti a far valere la qualità e vincere comunque anche abbastanza tranquillamente, diciamo. Adesso si arriva alla sfida con l'Esperia con +6 rispetto ai diretti concorrenti in classifica, insomma ci arrivate nelle migliori condizioni possibili, direi. Ci arriviamo in buonissime condizioni, però ci aspettano 3 partite durissime, come abbiamo visto oggi
ogni partita fa storia a sé, nonostante la classifica, nonostante qualche squalifica, qualche assenza di qualche giocatore, ogni partita è una battaglia e bisogna meritarsi ogni vittoria, diciamo. E quindi a gennaio, diciamo, ci giochiamo gran parte della regular season. Oggi avete ritrovato Fabio Villani, direi è stato importante anche questo. È stato importante perché una partita come oggi ha sistemato un po' la difesa che nei primi 2 quarti non è andata benissimo, e poi comunque è un amico, un compagno che oltre la difesa, oltre i canestri ha un peso importantissimo oltre queste cose, diciamo. Grazie mille a Mauro Graviano, complimenti anche per la tua prestazione. Vado a cercare coach Tony Attella, tecnico del Sinai, quest'oggi sconfitto al Palamellano. Coach Tony Attella in diretta, 2 battute per Directa Sport, ci avviciniamo in favore di telecamera per commentare questa prova. Innanzitutto complimenti per come si è espressa la tua squadra quest'oggi, avete cercato... Esatto, soprattutto direi per 2 quarti avete cercato di metterla sui vostri piani più congeniali, il contropiede, l'1 contro 1. Quello è il nostro gioco, quello è il nostro gioco, d'altronde basiamo tutto su quello. È un peccato che, avendo fatto 54 punti a una squadra che 54 punti in genere li prende in tutta la partita, non avessimo praticamente punti di vantaggio, perché abbiamo difeso non capendo qual era il punto focale della situazione, però ci sta. Ieri l'Esperia ha perso sul campo del Calasetta, un pensierino al secondo posto ce lo state facendo? È difficile, siamo ridotti ai minimi termini, senza Cunzo, senza Jaime Cocco, senza Castoni, che comunque per noi è un cambio importante, un giocatore della rosa. Ci stiamo allenando in 7 in 8, più di così è impossibile. Comunque già tanto, rinnovo i miei complimenti a coach Tony Attella. Vado a chiudere questa diretta dal Palamellano di Sesto. Io ringrazio Alberto Tosino che ha curato le immagini e la parte tecnica relativa a questa diretta che era l'ultima del 2015 per ciò che riguarda directasport.it e sardegnasport.com. A tutti coloro che ci hanno seguito ovviamente va l'augurio di un felice Natale, di buon anno nuovo da parte di tutta la nostra redazione. Per il momento è tutto dal Palamellano di Sesto, appuntamento dunque al 2016 sempre su directasport.it e sardegnasport.com. Sport, le tue partite in diretta streaming. Directa Sport è la nuova web TV sarda dedicata agli eventi sportivi regionali: calcio, basket, volley, atletica leggera e danza sportiva. Con Directa Sport decidi tu quando e dove vedere vincere la tua squadra del cuore. Se anche tu vuoi trasmettere il tuo evento su www.directasport.it, chiama il 347 45 41 255 o invia una mail a directasport@gmail.com. Con Directa